Sì sì C'ho il Loddy, la vado a comprare L'altro il Loddy qua costa 7500 Io ogni volta accumulavo 10.000 come un coglione Beh, non lo sapevo Cioè, andavo per scu... Oh oh, mi stanno cicchinando Non so da dove, ah, da sopra Però non so da dove Intanto tiro il Loddy, poi vediamo Stanno pushando Ok, ok Ah no, siete voi, vaffangulo Ah! È dentro Forza, prego Queste terror 2 Minchia, devastate AIAIAIAIAIAIA Merda, figli di puttana L'altro non so da dove è, eh Sul tetto lì davanti Ok Oh, sta pushando No Ma c'è chi? Ma c'è chi? È lì fuori, è lì Lì fuori che ci spara È lì sopra A terra, a terra, a terra L'ho messo a terra Qua dove? Sopra, sopra la finestra Ti tiro un bombardamento così si impara la lezione oggi No, non è arrivato No, non è arrivato Nessun colpo a segno È sopra È sopra È sopra di me Vedo movimenti È sopra di me No, no, è qui Pezzo di merda Fatto, fatto, fatto Algo sul tetto che stanno ritornando su Stanno tornando Ok, ok Infatti uno è lì Vedi che lo cacca Se lo prendevo un'altra volta lo uccidevo Easy Cazzo, uno è laggiù eh C'è un cecchino là Sopra la blu Sì, lo vedo Staccato e messo a terra Vedi questo qua Cioè, vedi come li devasta All'istante li mette a terra Cioè, ti fai boom boom a terra Boom boom a terra Boom boom a terra È vero, cioè, è un coso È un... È un cecchino Fatto da assalto Sì, dovrebbe essere illegale un'arma così Almeno su code Ho avvenuto un volo Dov'è? Uovv, uovv Dice Voglio messo pure il laser Minchia, la laserizza questa Chi è? Ci sono soldi Oh, God è morto Da copermi l'autoress io Perché Sono senza autoress È... Grave da... Anzi no, prendo un bombardamento in precisione E lo ti... Io ho un'altra taglia intanto Oh Guarda, si sta laggandolo là Non è soggetto qua Ancora là? Ok Io lo bombardamento in precisione allora Si, si Oh, l'ho messo a terra Godo, porco Dio Godo, porco Dio Bene Come zero uccisione? Però l'ho otterrato Comprati qualcosa, Smilzo Comprò un attacco anche te Lo tiri sul tetto di nuovo lì Sì, sì Il tetto lì dove l'ho tirato io Esattamente come ho tirato io Io guardo dietro È morto L'ho ucciso Quattro kill Morro Io guardo dietro Se arriva la gente Guardate il nostro compagno Ah, saliamo su È salito lui, eh Andiamo dal compagno Sì Saliamo tutti insieme Se avrebbe una cassa di muni, Dio, porvero Sono senza... Anche a me... Cioè, muni ce li ho Mi mancano le... L'equifaggiamento Cattico Un po' le stordenti Andiamo, andiamo Un trophy qui Ups Non vedo nessuno dietro 8 metri Mi pinga uno, eh 7 metri Mi sa che è sopra È sopra di noi 5 No, è sotto Sotto? Sì, sento passi sotto È entrato dentro È sotto di noi È entrato dentro Ma cazzo Steso Era sotto Ok Tiro un bombardamento fuori così Non mi cagano il cazzo Quando devono entrare qua Mi ripiastro per bene Stava pure le stordenti Mi ha ricaricato tutto Questa finestra è perfetta Guarda che cazzo è Guarda che cazzo è Oh negozio Andiamo al negozio? Dov'è il nego? Qua Qui c'è un venditore Qui c'è un venditore Chi ha soldi Ah devo comprarmi l'autoress di nuovo E poi compro le muni Magari Oh oh Da me Fatto Tiro l'avvi Tiro l'avvi allora Ce ne sono Quanti due? Eh bravo Ok Aspetta Ok Ok Questo dov'ha? Alla ti metto È a terra C'è un altro io Fatto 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 Merda mi hanno messo a terra Dove? Eh sono sul tetto sopra di me Dove sei te Dove sei te Grazie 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 Vai vai veloce veloce Sì Mi sto piastrando Arrivo Un'altra a terra Dove dove? Sul tetto? Sul tetto qui? Qua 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 Sono a terra Lui sono a terra L'ha tirato il tirato di bombardamento Vediamo se li prende Ok ok Lui sono a terra Sì presi Bosto Molto bene Sono ancora lì? Sopra? A me mi ha dato una conferma L'altro io non me l'ha data Tira un altro allora C'ho le muni se ti servono eh Oh quante soldi qui Preso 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 Minchia ma quanti bombardamenti li sto tirando sti figli di puttana Minchia li sto proprio... Inizio nel gas eh? Sì C'ho la maschera comunque Allora Avanziamo Andiamo con DJ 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 Siamo con DJ C'è gente Urca troia Stai chiudendo Dobbiamo avanzare Vieni con noi dentro Stiamo in prigione Sì sì ci sono Ci sono Stando ci incontro qualcuno io lo liquido praticamente Non è davanti a noi eh? Sì È fuori Mi sa Eccolo Atterrato Oh L'ho finito Un'altra è sulla strada eh Mi è atterrato sopra di noi Mi è atterrato sopra eh Guarda guarda dammi dammi qua Atterrato Eh ma ce la taglia al massimo Uno Atterrati due No Che cazzo mi ha preso? Dal tetto dal tetto L'ho terrato L'ho terrato L'ho terrato Ok aspetta aspettami adesso No ti adesso io L'ho terrato quello che ti ha sparato Ok ok per te Oddio cosa gli ho cambiato a questo? No questa Questa te la Te la devo registrare Questa la registro tutta perché No questa Questa sborio Ho fatto un quick Un quick scoop Da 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 Due ragazzi me le sono Mangiati Maiale Servirebbe un bombardamento adesso sul tetto Noo Cazzo mi stanno scecchinando Porca troia Siamo in una posizione di merda Parecchio Proprio brutta Però non è detto Siamo messi in alto noi Ah si Che attossisce voi? Dietro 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 Io no Dietro Dove siamo venuti? Ok Qui Ok ok E' nel gas Deve morire A terra Morto